Ancora Ben È poca cosa, rinvio di corda sfilacciato, come una vita vissuta in fretta, abbandonato e solitario in un vecchio cassetto, a raccontare con favella un po' stanca fili intrecciati di vita che hai disseminato ovunque, malgrado la tua assenza. Sanno gli echi contrastare il confuso vociferare del mondo e riportare pensieri di stelle entro i confini tremoli che sembrano vivere per permettere a te di esistere ancora, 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 sino a toccare un'eternità domestica e disarmata. Grazie per aver lasciato astri di memorie sperzi nel mio vivere ardente, nel paese sulle montagne.